Il bruxismo è un disordine motorio stereotipato caratterizzato da sfregamento ritmico dei denti. In altre parole, il bruxismo è una condizione caratterizzata dalla tendenza di digrignare o stringere i denti, solitamente durante il sonno, quindi parliamo di bruxismo notturno, ma talvolta anche durante il giorno, quindi in questo caso parliamo di bruxismo diurno. Può colpire sia bambini che adulti. Quando causa questo tipo appunto di parasonia, causa danni significativi ai denti, alla mascella o ai muscoli facciali, e questi sintomi sono persistenti, influenzando appunto la qualità della vita di un adulto, parliamo in questo caso di bruxismo patologico. Questa azione continua e involontaria di digrignare o stringere i denti può comportare infatti diversi problemi. Questi problemi sono ovviamente danni dentali, quindi il costante attrito può causare abrasione, scheggiatura o l'usura dello smalto dentale.